Col motorino. Ti ricordo dopo l'incidente col motorino, sulla spiaggia di Lavinio, nella luce cruda di un mattino d'agosto, mentre sotto la golla lunga trascinavi la gamba deturpata e brandivi il bastone come un'arma che sollevavi ad oscurare il sole. La notte non dormivi e la mattina ingannavi le occhiaie con l'ambra solare, poi ti immergevi cocciuta nel mare. Ad un tratto sei sparita. Hai messo il bastone nella valigia e sei salita sul treno definitivo del tuo handicap. Commento. Grazie. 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 Grazie.